la gara è partita subito bene perché il mio compagno Pierpaolo Adesi è andato via in fuga con altri 2 C4, quindi per noi la corsa era buona. Poi altri due C4 hanno provato ad evadere, io mi sono messo a ruota come stopper e nel momento in cui abbiamo guadagnato 1 minuto e mezzo ho cominciato a lavorare per cercare di rientrare sulla fuga e ottenere il massimo dei risultati insieme a lui. Beh sì, la gara era lunga alla fine, erano quasi 87 km ed è venuto fuori anche il passo, no? Queste gare qua solitamente sono sui 70 km, qua c'era quel zic in più. Loro si guardavano, diciamo che io e lui eravamo già tranquilli di vincere la corsa, di portare a casa comunque 2 medaglie pesanti e ho approfittato insomma del loro guardarsi per allungarmi. Anche se non serviva, diciamo. Ho avuto fortuna e ho preso la maglia di Coppa del Mondo, sì, perché a parità di punti comunque ho vinto l'ultima prova, è quella che conta. Oggi la gara è stata un po' strana, siccome corriamo 2 categorie assieme, si sono trovati davanti in 5 con due italiani della C5. Quindi la gara era già vinta, con loro c'erano 3 C4 e io ogni scatto che facevo dietro ero super controllato. La maglia ridata purtroppo a un peso e tutti mi controllavano, scattavano gli altri, lasciavano andare e mi muovevo io tutti lì. Anche per fare lo sprint finale è stata una guerra, un massacro. E tutti mi controllavano, è partito il cieco Giribus ai 500 metri. Io ai 300 l'ho saltato e quindi volevo prendere la curva in testa, però per passarmi un russo, Pudov l'ha fatta ancora più forte e è andato via dritto su per le transenne. E la ruota l'ho vinta nettamente, e porto a casa un bel 4° posto e un po' di punti per le Paralimpiadi, insomma. Adesso abbiamo fatto un grande lavoro di squadra ed è giusto che anche per loro, perché se ho vinto 3 titoli mondiali su strada anche merito loro che mi hanno sempre aiutato. E adesso andiamo in Svizzera con buone speranze, insomma. E ringrazio tutti i miei tifosi che sono venuti a vedermi. Devo dire che siamo molto contenti. Questa è una manifestazione nella quale credevamo molto, per certi versi siamo molto più soddisfatti addirittura anche del grande appuntamento che abbiamo avuto l'anno scorso al Giro d'Italia. Qui veramente abbiamo a che fare con campioni che guardano degli obiettivi, noi abbiamo molto da imparare da questi campioni, atleti con la A maiuscola, la popolazione veramente è stata molto contenta e devo dire che anche gli organizzatori hanno mostrato la loro soddisfazione. È bello anche avere parole di congratulazioni anche da parte delle squadre che vengono da tutto il mondo. Noi abbiamo mostrato di avere una buona vocazione per gli eventi sportivi e anche dimostrato di avere una certa capacità organizzativa. Certamente non ci fermeremo qui, insomma, quindi da questo punto di vista non so ancora cosa, ma l'obiettivo è per i prossimi anni di creare altri appuntamenti proprio per mostrare che Maniago e il territorio hanno una vocazione per lo sport, per l'accoglienza e quindi anche e soprattutto per il turismo accessibile. Ne parlavamo prima anche con l'amico Enzo Cainero, qualcosa penseremo perché comunque abbiamo certamente la voglia di organizzare eventi e soprattutto la gente risponde alla grande. Giusto a testimonianza anche dell'organizzazione di questa manifestazione desidero con l'occasione veramente ringraziare tutti i volontari della Protezione Civile, dei CB, della Croce Rossa e tutti i vari gruppi. Sono state oltre 400 persone che in questi 4 giorni, perché c'è stato anche il primo giorno, quello precedente alle gare, si sono dedicati e sono stati sotto il sole per tutte queste ore. A loro il nostro grandissimo ringraziamento per la buona riuscita di questo evento importantissimo per noi. Grazie. Avevamo preventivato 7 medaglie, se ieri Cecchetto e Podestà non si agganciano, facevano primi e secondi, poi c'è stato il secondo posto di Zanardi, anche lui l'incidente a 300 metri, però poi con le 2 belle vittorie di oggi compensiamo un po', perciò questi punti sono importantissimi per Rio, ma tanto importanti. Partiamo mercoledì mattina da qui da Maniago, andiamo a Yverton in Svizzera, però andiamo soltanto a curare quelli che ci possono dar noia per superarci nei punti.
Abbiamo investito molto su questa attività, poi abbiamo dei ragazzi straordinari, si è creato davvero un gruppo estremamente competitivo, poi Mario Valentini come tecnico insieme al suo staff sicuramente la punta di diamante di tutta la situazione. Già alle Olimpiadi di Londra l'avevano dimostrato vincendo più di un terzo di tutto il medagliere del mondo paraolimpico, per cui di questo ne siamo davvero orgogliosi. Qui Maniago davvero è stata una bellissima realtà, grande tradizione del ciclismo, un'organizzazione perfetta, con tutte le istituzioni che ha partecipato molto, e questo è molto bello perché la cittadinanza ha sentito molto questo evento e devo dire che sono stati straordinari anche in termini di sicurezza per gli atleti, perché c'è stata tanta vigilanza, tanta attenzione a tutti i bivi. Per cui i ragazzi sono veramente soddisfatti, i ragazzi intendo tutti i partecipanti anche stranieri, perché facciamo dei test e chiediamo loro se ci sono difficoltà o qualcosa da migliorare, ma devo dire che già in Italia vengono volentieri perché sanno che il nostro livello di qualità organizzativa è straordinario. Poi qui in particolare hanno trovato un'attenzione, un'accoglienza fantastica, per cui davvero devo dire a Maniago 10 e lode, sono bravissimi e speriamo di continuare con altri eventi di ciclismo. Era già stato un grande test quello del Giro d'Italia professionisti, però insomma la tradizione va avanti sia in Friuli e speriamo qui in particolare. Però davvero complimenti al sindaco, a tutto il suo staff, alla protezione civile, al comando municipale, davvero tutti sono prodigati per rendere di altissimo livello l'organizzazione di questo evento e l'hanno dimostrato sul piano della fattibilità e della realizzazione.